Ma, sono di cristallo. E perché no? Consentitemi. Prego. Ecco. Ecco. Non volete dirmi che siete in realtà? Io, temo che se ve lo dicessi, tutto questo potrebbe mutare. Non succederà. Desidero solo sapere il vostro nome. Il mio nome è... Il mio nome è... desideri di felicità insomma non hai pensieri ti esprimi con sincerità se hai fede chissà se non farò la sorte non ti arriverà adesso mi spero fermare tu sei giovane, innocente e buona il sogno reale ti verrà ti verrà perché non ci delizzi con un tuo caro oh Dio deliziaci sorella, deliziaci sorella ti dirò ciò che la nostra bene amata madre spinta da un enorme amore materno non hai il coraggio di dirti taci che sembri di una giovanca condotta al macello è un bel giorno e il sogno che ho diventerà realtà ho provato e riprovato non è facile, tu lo sai per il tuo maggio ti vedo 알았어 e il tuoguardo noi non ci vedo quando ci vedo per il tuo cammino è un spoiler e quindi il tuo occhio Il soggetto che non crede in me è l'amorato Ogni sogno può creer assi, credici anche tu Continuo a lavorare, non te ne rai più Innamorò il tuo rompato, potrai avere quel che vuoi Chi decide sono io La sua L'unica cosa che ora so è che ce la farò Ce la farò Il segreto del successo è pazientare un po' E tra il mio soggetto e i rivelimenti io ce la farò Ce la farò Guarda in faccia la realtà, sguattera, guardala in faccia Se non hanno fatto andare me al ballo Poco ma sicuro non faranno andare la cameriera Perché questo è quello che sei Una cameriera nella tua stessa casa Perché questo è il soggetto e i rivelimenti io ce la farò Il soggetto è il soggetto e i rivelimenti io ce la farò Il soggetto è il soggetto e i rivelimenti io ce la farò Occhio di bue Non c'è? Vaffanculo